Il Paul dei Beatles. McCartney. Sì. Hanno suole vistose e tacchi alti. Zoccoli. No. Zoccole. No. Zeppole. No. Tracolla militare di stoffa. Passo. Amava Isotta. Tristano. Sì. Abitante di Chieti. Teatino. Sì. Altro nome di Formosa. Tetona. No, è meravigliosa. È meravigliosa. Andiamo avanti però. Passa. Andiamo avanti. Passa. Alto piano con l'Himalaya. Alto piano con l'Himalaya. Era l'inizio. Però ti consiglio Simone di buttarti. Perché se no il tempo scorre. La fatica vista che Monica era troppo lenta. Andiamo. Abbrigante. Brigante e mezzo. Vivi. Lascia vivere. Can che abbaia. Non morde. L'erba del vicino. È sempre più buona. È sempre più verde. No comment. No comment. È sempre più verde. Tu per Califragili? Stichè spiralidoso. Questo è perfetto. Per me è perfetto. Amerai il prossimo tuo? Come te stesso. Tutti per uno? Uno per tutti. Nel mezzo del cammin? Di nostra vita. Mo' io faccio il? Il? Eh eh eh. Eh eh. Non lo so. Q? Il culo? No? Eh non lo so. Il cucchiaio! Ah quella! Eh no io col calcio. Io col calcio. E vi stavo per aiutare. Eh ma io col calcio proprio. Eh ho capito. Ma anche tu va bene. Eh vabbè dai. Eh cucchiaio. Cucchiaio. C'è una frase di Totti che prima di tirare i regoli dice mo' io faccio il cucchiaio. Non tengo il calcio che devo fare? No no eh ho capito. Vabbè. Eh noi filosofi brutta gente. Eh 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 eh. Certo. È chiaro che invece la frase che avevi detto te è decisamente più filosoficamente giusta. C'è più importante. Più profonda. Beh. Eh. Eh. Grazie a tutti.